Sono attrice sciantosa, donna maschio mondana, santa anzia generosa, buona puglia o postrata. Sono piano e inclinato, dolce bianca svanita, l'occhio azzurro e il sensato, sono un bar, dolce vita. E non mi ha fatto subito un grande effetto, magrissimo, asciutto, con quella faccia da poccile, con i muscoli duri, sempre con il lode, con gli occhiali scuri, che a parte non hanno quello con un bicchiere di vino rosso in mano e parla poco, anzi non parla, ma non parla affatto. Dunque, senza andare a scomodare Pirandello, la domanda chi sono io, veramente, dovrò farne la prima o poi. Io adoro stare davanti allo specchio, come facevo da bambina, quando mi guardavo crescere, aumentare il mio fisico, la mia statura, beh, non certo molto, insomma, quello che tanto basta per una donna attrezzata bene. Ed ogni volta mi facevo la stessa domanda. Specchio, specchio delle mie brane, ma chi è la più bella di tutto il reale? E lui? Madonna Laura, naturalmente! Altrimenti gli dà uno schmataflone che lo riduco in mille pezzi! Eh, ma quale sette anni di guai che non sono mica superstiziosa! Certo è che gli uomini amano quelle, pur vistosissime, con coscia lunga, mentre che noi siamo invisibili, ti avrete terra, la sottacche, che serve spingersi, sottacche altissime, fare ginnastica ogni mattina, cosa mi importa di qualche centimetro, provare le anelle o il vogliatore. Allora, l'inizio è fiappo, l'inizio è fiappo! Manca, manca, capito? Non è che si può fare un ingresso così scontato, apertura del sipario, poi entro il piano, poi entro io, ahhh! Io devo fare un'intrata scioccante, capito? Perché devono sapere subito che hanno davanti una personalità prepotente, e altrimenti come faccio a tenerli dopo? Eh, allora, all'apertura delle luci, io spalanco il sipario e attacco una canzone con grinta, credimi, funziona! Caro, dove si andrà? Diciamo così, a fare l'amore, lo sei da lei, che io lo so più, questo mondo non ti mai vuoi, non ha bisogno. Caro, dove si andrà? Caro, dove si andrà? Diciamo così, a fare l'amore, lo notte tu, a passeggiare, e nemmeno tu a scapparci qualche bacio. Caro, dove si andrà? Diciamo così, a fare l'amore, dico proprio quella cosa che tu sai e che a te piace e credo quanto a me. Grazie a tutti.